Letteralmente, sempre le solite, identiche, medesime, quattro c***o messe insieme, ma... Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Delinquente di Baby Gang. Io innanzitutto metto le mani davanti, ho un mal di gola atroce, ve lo giuro, faccio fatica proprio a parlare, quindi cercherò di essere diretto il più possibile. Proprio qualche settimana fa è uscita anche la reaction a EP1, nel caso in cui ve la foste persi, vi lascio il link in descrizione, ma chi l'ha vista ha già avuto modo comunque di vedere quello che è il mio pensiero. È un artista che sinceramente mi ha convinto poco e niente. Ora è uscito il suo primo album ufficiale, vediamo se è riuscito a fare qualche passo avanti. Partirei dalla prima traccia, Alkot Zara Bershka. Era un tiki taka di africani e di magrebini. Non male. Eravamo vestiti bene, dalla testa fino ai piedi. E non è colpa di mamma, Frero. Cresciuto in casa famiglia, immagina che meraviglia. Va bene. E i miei frate come mai. Sempre le stesse cose però. Sveglio coi demoni a parlare di mura. Sopra le popoli schiano le manette. Solo che crescono ladri ma non guardi. Scarpe bucate. Pochi conoscono l'arte, messaggi versaggi. Va bene. Ci sta, l'accetto, come intro non è neanche così male, forse riesce a prendere qualche linea melodica diversa da quelle che prende di solito, allo stesso tempo abbiamo modo anche di sentire il suo flow base. A livello di testo è ripetitivo al massimo perché in una canzone ha già ripetuto tutto ciò che ha detto in EP1, quindi sapete, era la cosa che più mi aveva dato fastidio. Va bene parlare di quello che comunque ti riguarda e che vivi in primis, però non me lo puoi riproporre ad ogni canzone, questo poi è il mio pensiero. Andrei avanti con la seconda canzone che è Casablanca featuring Morad. Due minuti mi sono già rotto i coglioni. Mamma mia. Ma sinceramente sono 4 minuti di inutilità, perché ora, per carità, la canzone nel complesso non è così male, non ha un sound pessimo, non è brutta, però allo stesso tempo non mi ha dato alcun tipo di vibe, cioè è un pezzo che... Boh, se stavo 4 minuti zitto ad ascoltarmi il nulla, era la stessa cosa. Featuring di spessore comunque, perché Morad è uno dei più grossi della scena europea, credo di sì, credo che sia europeo, e l'abbiamo già visto in Italia per esempio con Capo Plaza. Ecco, se dovessi mettermi a paragonare le due tracce, quella con Capo Plaza quantomeno suonava più da hit, questa, vi ripeto, proprio non mi ha dato alcun tipo di vibe e non me la riascolterei neanche sotto tortura. Andiamo con la terza, Lecco City. Vengo da Lecco City. Rubano la bici, bambini felici, corrono dietro agli spicci, aia, lo so che mi invidi, lo vedo da come sorridi, odio frate la fama, più di quanto odio la fame, odio frate che infama, e carabinieri a sua madre, mon ami, sono free, sono qui, farò la vita, ok, tu, sta con sei, in hotel, e lo succa doma. Ok, ha switchato. Va bene. Questa credo che sia la prima che non mi ha fatto schifo, quantomeno, quindi diciamo che la salvo, non è male. Secondo me il suo problema più grande è uno, segue uno schema di rime o comunque uno schema per rappare molto basilare che gli serve perché lui in alcuni casi è abile a fare dei giochi di parole o comunque delle punchline, e questo suo flow che ha più o meno sempre lo aiuta. Bene, il problema è che non sempre gli riescono questi giochi di parole fighi da sentire o comunque fighi nel loro significato, e
quindi in un 50%, quindi in tutte le volte che non riesce a fare rime barre fighe, fa rime che sembrano, credetemi, da quinta elementare. Quindi, secondo me, dovrebbe imparare a variare un minimo di più. Andiamo con Come va, featuring El Grande Toto. Ok, va bene il flow. Anche questa devo dire che non è affatto male, ha un bel sound e in questo caso anche nella sua strofa, nonostante lo schema di base è sempre quello, è riuscito a variare di più, perché alla fine nei ritornelli, come abbiamo sentito anche in tutti questi che insomma abbiamo ascoltato fino adesso, effettivamente riesce a dare anche un sound ogni tanto discreto alla canzone, però il problema è poi che rappa sempre alla stessa maniera. Comunque il featuring è El Grande Toto, che onestamente non lo conoscevo, credo che sia un rapper marocchino, ma non vorrei dire una stronzata. Non si è comportato male, ha fatto il suo, e anche Baby Gang devo dire che qui non è stato neanche così malvagio, quindi anche questa devo dire che non mi ha fatto schifo, il che è già tantissimo. Andiamo avanti con Non mi tocchi featuring Jay Lord. A me fratello non mi tocchi, mi negri tu non li conosci, mi tocchi partono i colpi, mi soccorre non li conosci. Ha già rubato in dei supermarket perché poto ne va fam, non sono nata con una camicia bianca, potendo andare una curanda tonda la tua. Va bene. Un colpo ratata. E tieni da scontare se li fa con il sorriso la seduto gabinetto. Niente giugio con baby. Parla poco monpeti. Va bene. Non andrò a mentire, la gola mi sta uccidendo, quindi se ogni tanto strozzo la voce è per questo. Comunque la canzone non è affatto male. Questa è la prima bella, cioè una bella canzone, è riuscita secondo me in quello che voleva in un certo senso comunicare proprio a livello di vibes. È la prima forse un po' introspettiva ed è featuring Jay Lord, un emergente napoletano che non l'ho ancora scoperto più di tanto, ma devo dire che non mi dispiace per quello che ho sentito, e anche qui non ha fatto male. Baby Gang pure, mi sento insomma di non dargli brutte parole, brutti aggettivi, perché non neanche lui ha fatto male, insomma ha fatto il suo. Andiamo avanti con Plastichi featuring Moro. Prima fanno i GGGG, ma poi 112 GG, sono di là così TTT, non fa di. Va bene. Boh, avrò sentito un, credo almeno 7-8 canzoni tra quelle che ho sentito, che sono già poche, di Baby Gang con questo stesso flow del ritornello e stesso flow della strofa, ma devo dire che in questo caso non ha fatto neanche qui male, perché onestamente, al di là della ripetitività che ha lui come proprio stile musicale, la canzone è carina, è carina, perché alla fine, soprattutto il ritornello in realtà, è quello che mi ha, non lo so, mi ha preso un po', perché fa dei bei giochi di parole allungando insomma le finali delle parole e ripetendole, che appunto secondo me non ha suonato neanche male. Moro è un altro featuring diciamo esterno, almeno non italiano, credo che sia o marocchino o arabo, ho fatto un giro velocemente sul suo Spotify e vabbè, lui non mi ha detto granché qua. In realtà Baby Gang è quello che tutto sommato non mi è dispiaciuto, quindi niente male. Andiamo con Freestyle featuring Saki. Fuck trap, fuck street, fuck cops. Ah, ho capito questa qual è. Vedete, lo stesso flow. Fuck trap, fuck street, fuck cops, fuck le bitch, street life. Scappo dalla popo, nelle tende c'ho la coco. Sarron.
Questa me la ricordavo perché l'avevano spoilerata gli stessi due artisti sui loro Instagram durante una live o una cosa del genere. Comunque devo dire che se da quella live dicevo ma che cazzo è sta roba, nel senso che mi sembrava un botto generica e secondo me è un sacco generica, perché alla fine, boh, cose che alla fine si sono sentite dire in ogni dove, perché cioè davvero da ogni parte. Però ammetto anche che comunque non è pessima, è un ritornello che è decente. Sa chi, per esempio, proprio lui mi viene a dire super, non lo so, generico. Perché io ho ascoltato poca roba sua, non mi è sembrato pessimo proprio come artista, però la sua strofa qui non mi ha detto un po' niente di che. Baby Gang meglio, però anche lui proprio identico, stesso flow che ha usato nella canzone precedente, quindi il problema per me è sempre quello. Andiamo avanti con Rockstar. Ho sempre sognato di essere una rockstar. Ok. Ho sempre sognato di essere una rockstar. Magari con il resto in giorno adoperà. Quelli gli dicono ganganga, hanno un padre in banca. Come se lui ce l'ha fatta da. Ho sempre sognato. Posso dire che questa è la prima canzone fino adesso in cui ho sentito in Baby Gang proprio effettivamente la voglia di far qualcosa di nuovo o comunque di uscire dalla sua comfort zone, perché si è sforzato proprio a dare, diciamo, un nuovo sound. Il risultato sinceramente non mi ha fatto impazzire, in totale sincerità. Diciamo che forse addirittura preferisco il Baby Gang che ripete sempre le stesse cose con lo stesso flow, perché quantomeno sulla base ci sta a stare. Però davvero c'è da salvare e da apprezzare secondo me il tentativo di voler far, ecco, qualcosa, diciamo, di nuovo. Quindi quello va benissimo. Andiamo con Mascherì featuring Capo Plaza. Mascherì, sti figli di puttana, voglio dividerti perché non ho visto la fama. Ma non sanno Mascherì, signora Pine Banca. Prende nel Louis V, parla poco la tua palla. Allo baby come va? Più di una settimana che non dormo di notte, scrivo pezzi con Satana. E ora regalano i free, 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 free. Smoke money one, na, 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 na. Non sembra manco Baby Gang questo. Dividerci ma non ci avranno resto. Fra dentro ora è free, free, free. Ma non può rischiare adesso, la vita è una B. Moving Ash, Dry Tech, California. Mio fratello ha tutto ciò che serve. E lo muove a tempo, si alza la temperatura. È marijuana. Lei mi chiede di fumare ancora. Boh, non so neanch'io che cazzo vi devo dire più, perché tutto quello che avevo da dire su Baby Gang e su quanto sia ripetitivo l'ho detto. Questa canzone ne è un esempio, per carità, non proprio uguale copia e incolla come altre, però siamo sempre lì. Assurdo anche poi come Capo Plaza riesca a fare sempre la stessa strofa su ogni canzone, su ogni feat diversa, però sono sempre le stesse quattro cazzate che dice. Le sa dire bene, però davvero sempre lo stesso testo. Se poi me lo associo anche con Baby Gang, che è un altro che fa più o meno la stessa roba a livello di quanto è ripetitivo, mamma mia, non so manco come descriverla sta canzone. Andiamo con No Jojo. No Jojo. Oh, almeno ti prende. Ok. Va bene. Letteralmente sempre le solite, identiche, medesime quattro cazzate messe insieme, ma questa volta è riuscito quantomeno a dare alla canzone un bel sound, perché sì, questa solo per il sound che ha, nonostante il testo sia sempre lo stesso, me la riascolterei, perché ammetto che non mi è dispiaciuta. Non me la riascolterò mai perché comunque mi conosco e non è la roba che mi piace, però se, ecco, questo album me lo devo far piacere in ogni caso, in ogni modo possibile, vi dico che questa forse è quella che ho apprezzato di più dell'intero progetto. Mi viene un po' da paragonarla a
sto morendo, Gli occhi del blocco di EP1, nonostante non è proprio la stessa roba, ma diciamo che più o meno le vibes secondo me sono quelle. Andiamo avanti con Ricco. La gente fra mi chiede perché non rispondi, non mi sono montato, sono solo zitto. Inshallah sarò ricco, inshallah sarò ricco, inshallah sarò ricco. Ok. Ok. La parte più bella di questo album è proprio questa seconda strofa in cui Baby Gang sta zitto e lascia fare tutto alla produzione. No, vabbè, sto scherzando. In realtà non così tanto, però va bene anche questa canzone, è un po' insulsa, nel senso che c'è una strofa, poi nella seconda magari si è cagato il cazzo di continuare, l'ha continuata così, insomma, con il beat. E andiamo avanti con Bitch a fianco, l'ultima, grazie a Dio, featuring il Ghost. Una bitch a fianco, l'altra canto, sono solo un bravo ragazzo cresciuto in quel bando, voglio adesso il tanto del mio canto. Fumo la notte e non riesco a dormire, penso quando mi hai detto che era la fine. Dove ci siamo visti la prima volta, tu sembravi una donna e un criminale. Oh no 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 no, non posso no, voglio non solo farmi innamorare, prendermi tutto e dopo farmi male. Non sei la mia ex, abbiamo fatto solo sex. Uscivo con la tua ragazza già prima di essere famoso, oh oh. Quindi ripensiamoci più forti, gridi, corri verso l'orizzonte, dici, oggi giuro baby a morte, fingi, fingi, fingi a me. Forse è davvero questa la canzone più bella dell'album, secondo me, perché ora che l'abbiamo ascoltate tutte, è quella che secondo me va anche oltre il 6,5. Sincero, non mi è dispiaciuta affatto, ha tutto un bel mood, un bel sound, non la solita roba insomma che fa. Il Ghost l'abbiamo visto già in EP1, l'abbiamo reactato, è un artista che a me ho ascoltato solo quelle due canzoni. Lo sottolineo, ma non mi dice granché come artista. In questa canzone però non mi è dispiaciuto anche lui, per certi versi mi ha ricordato un sacco Easy in alcuni punti, forse anche un po' l'autotune come gli è stato applicato, anche insomma in alcune parti come grida, mi ha dato molto le sue stesse vibes. Quindi cosa penso dell'album di Baby Gang? Non mi piace, sinceramente, non me lo riascolterei mai, forse una o due canzoni meriterebbe un ascolto in più, ma a me lui come rapper non piace, non mi piace il suo sound, non mi piace il suo modo di rappare, davvero sono pochissime le cose di Baby Gang che apprezzo e di conseguenza non mi riascolterei mai questo album. Allo stesso tempo però posso dirvi che sicuramente rispetto a EP1 secondo me è un passo avanti, lui ha cercato effettivamente di variare, di uscire fuori dal suo classico stile e di provare a fare qualcosa di nuovo, questo lo apprezzo, magari chi è fan di Baby Gang per questo album impazzirà, però io che non lo ero, tuttora non lo sono e tuttora non mi piace proprio il prodotto, ma ammetto che in fin dei conti non è malvagio così come mi aspettavo. Voi invece cosa ne pensate? Avete una traccia preferita? Ditemi un po' qual è il vostro pensiero su Baby Gang, la pensate come me o invece riuscite ad apprezzarlo? Fatemi sapere tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.